quindi ne siamo arrivati in fondo come batteria immagino di sì. Dica, vuoi venire a metterti l'ultimo check sul futuro? Che bene, che bene. Checcati il futuro. A te l'onore. Checco. Bestia che sborda in corsivo anche hai fatto la svirgola. Checca. Ci rivediamo per le chitarre. Crispy McBacon. Stay metal in Crispy Forever. Kebab e maionese ovunque. Saluti Giorgio. Ci vediamo. Spero di essere vivo. Semana prossima.